Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo video, siamo su Jurassic Park Operation Genesis L'ultima volta eravamo arrivati a un buon punto sinceramente, un po' corto di denaro però piano piano miglioriamo Vediamo a quanto stiamo, non si può lasciare così, che c'è signor Wu, che cosa c'è? Stazione Velociraptor, è grande, fantastico, grazie Siamo quasi pure pronti per il Velociraptor, se non sbaglio abbiamo però bloccato il T-Rex E infatti, eccolo qua Dopo semmai lo mettiamo, volevo arrivare a un po' di più di 69, nice Semmai ci ho aumentato pure un po' il prezzo del biglietto 380, penso che possa andare 380 Questi hanno i nostri dinodino, li vedo abbastanza bene Questo è vivo? Oh no, è morto! Ah ecco perché abbiamo speso tutti i soldi questa altra volta, perché c'erano molti cori Vi prepara con i toro Molto tranquilli, molto tranquilli Oh che è successo? Oh abbiamo mezza stella! Ottimo! Vediamo, cosa succede? Le laboratori di segnala ricerca non hanno nulla da fare Ma non è vero, ma li ho messi a fare la ricerca Cosa vogliono questi qua? Non lo so Dai zitto! Ok, siamo a mezza stella in più, perfetto Questi non avete trovato nulla, giurit river Nulla, nulla e nulla Allora, se non vi dispiace, vi levo Perché non ci sta niente più a sto punto A qua non c'è nulla, a qua non c'è nulla Qua si sta scarsa, a sto punto ci ciucciamo un poco di roba qua E poi posso trasferire, mi sa, direttamente, mi sa, qua Vediamo come state visti voi, no? Nulla? Non ci piace nulla 90 a nulla Mi sembra strano, perché alla fine le veloci raptor non abbiamo nemmeno E questo dovrebbe essere quello dei veloci raptors Eh, le dobbiamo per forza comprare, mi sa Mediocre, buona e buona Strano, perché il veloci raptor non ce l'ho nemmeno Ah, ecco, ok, hanno trovato il veloci raptor Oh, ma lo cefale pure, ottimo, estrai Vabbè, estrai tutto quanto Ah, ora abbiamo un bel po' di soldini Ma quindi già abbiamo la recensione grossa più grossa Sì, perché sta scritto potenzia Fammi testare, a proposito Non mi dimentico, in questo gioco tu puoi testare le recensioni E vedere se sono buone, se vanno riparate, se non vanno riparate Ottimo, così Ah, allora, vorrei vedere pure un'altra cosa Perché io mi dimentico sempre che ci sta pure il meteo in questo gioco Ottimo, sarà molto soleggiato in quest'ultimo periodo Sì, dottor V, ottimo, 96% Possiamo pure fare lo malo Ah, non giacevamo lo malo, che cosa dico? Bene, bene, siamo messi proprio bene a Dino Dino, allora Uh, possiamo fare il velo, però vorrei mettere un poco di più Solo che è tutto esaurito Allora, allora vediamo un attimo Vogliamo fare questa gabbia del T-Rex a sto punto Non lo possiamo fare Solo che di qua non so quanto ci conviene perché c'è poco spazio Possiamo allargare un poco di qua Anche se non vorrei metterli troppo vicini agli erbivori Troppo vicino perché me ne mettiamo solo uno I T-Rex qua non possono stare insieme Come in Jurassic World Evolution 2 Anche se in realtà c'è, potrei pure metterli in questa zona Questo spazio qua gli basterebbe in realtà Un T-Rex, però Eh, teniamolo un poco più largo a sto punto Teniamolo un poco più a distanza degli altri Mannaggia, che non si può fare No, ho sbagliato Allora Poi ci vuole pure lo spinospino Dopo Oh, costano assai invece Ho preso un sacco di soldi Sì, come veniva a sfruttare quello spazio là piccolino allora No, chi è morto? I Cori? Oh, Urano, ottimo Ci piace, ci piace, estrai È morto un altro Cori? Oh no Poi non li posso nemmeno togliere Scusa, quanto campano sti Cori? Quattro anni, già sono passati quattro anni No, ma mi muoiono tutti quanti allora, penso Ho fatto solo uno perché comunque gli altri ce l'abbiamo Ah, qua ci abbiamo una cupola e nelle altre parti no Ma non ci abbiamo una cupola Qua ci sta ovviamente Che ci sta pure l'atro Ciao, atro Pure abbiamo messa Sì, bisogna metterla pure l'astro punto Ci mettiamo la cupola Questa era attrazioni Aspetto, ci mettiamo l'ingresso qui No, ho sbagliato tasto Perfetto Ci mettiamo l'ingresso qui Anzi, vediamo se c'è uno spazietto No, va bene No, no, no Va bene Qua Ecco qui E lo mettiamo Dove lo mettiamo? Qua In teoria li vedono Cupola visiva Cupola terrore Cupola dinogiochi Sì, dinogiochi Perfetto Così abbiamo pure un'altra attrazione per i visitatori Possono vedere i nostri dinodino Hanno tornato un torosauro Va bene, va bene Posso mettere più biduni, vero qua? Perché se non sbaglio abbiamo finito Ma no, ce l'abbiamo ancora Io non le ho messi i biduni Qua, scusami Sono stupido Quando mi sporcano tutto quanto Fanno le zozzerie questi qua Al posto tu come stai, caro? Erivi a vedere come ieri i videoi giocano Fantastico Mi fa molto piacere che tu sia felice Era una bella spesa di soldi questo di Rex Era meglio metterlo qua Forse c'entrava Però stava troppo stretto, sinceramente Il T-Rex ha bisogno di un poco di spazio Ma sì, facciamo questa follia Se vuoi demolire costa Lo ricordo bene Ah no, fare curare i soldi, ok Fare curare la metà dei soldi che è speso Però almeno Dico, no, che costava Eh, invece Abbiamo fatto un sacco di soldi così, visto? Ma proviamo, aspetta Secondo me c'entra Secondo me possiamo farlo entrare Dintro qua Andiamo a mettere forza così Facciamo Perché non lo posso collegare così Facciamo una cosa del genere, va? Ma dai, ci troviamo tutta la montagna Tipo così facciamo Non lo so, vediamo E poi la montagna Allora possono scalare gli animali Se lo mettiamo verso di qua Facciamo l'incubatrice Che penso che qua ci entra E stiamo a metterci l'acqua Vediamo se riesco pure a mettere questo All'altro lato Non deve vederci il T-Rex A noi, dobbiamo vedere noi al T-Rex Allora lo mettiamo così, va? Nell'angolino Ok, però lo chiudiamo Perché non ci sta nessuno ancora E poi sono sprechi di soldi Io non veniva a farlo prima, sinceramente Perché tanto c'entra Secondo me il T-Rex Alla fine è uno solo Problema di spazio Fa niente Le metto un po' di cose qua Sta un po' strettino magari Però non ci interessa Potremmo mettere un'altra di quelle attrazioni Va bene, iniziamo prima a mettere le gabbie Dobbiamo servire un po' di spazio per una torre pure dopo Costano assai queste cose però, porca vacca 4500 dobbiamo fare per l'ultimo pezzo Cioè mettiamo l'incubatrice di qua Se c'entra Ok, uh, ottimo Ottimo, signor Grant Ottimo Mi ha dato un sacco di soldi La adoro, signor Grant Andiamo Penso che così Andiamo bene C'entra C'entra Giusto, giusto Perfetto Ok Ci mettiamo una bella capretta O una mucca Ci mettiamo Il T-Rex in realtà avrebbe bisogno della mucca Perché è grande il T-Rex Però Andiamoci la capretta Che è un po' più carino Perché così Lo vedono mentre mangia Ah, possiamo fare il velo Agosto ci stai tornato Oh, porca E noi siamo a giugno Ok, va bene C'è peraltro poco di tempo Oh no, non so se ci conviene mettere il T-Rex Ma ci mettiamo Ottimo, signor Grant Mi sta facendo guadagnare i soldini Anche se in realtà Vorrei avere più dinosauri Fatemi salvare, ragazzi Salvo perché se ci stai tornato Mi distrugge tutto quanto Ragazzi, è finita Oh, eccolo Eccolo Bello Ciao, brother Per il vostro divertimento Allora, dove stai andando? Io spero che venga di qua Non so se l'acqua ci basta Sapete? Tu c'è un altro po' Ah, così dovrebbe bastare Tanto ci passa qua Può andare in acqua O scala la montagna E mi uccide tutti quanti, no? Eh, lo lascio fare le cose sue Io voglio un attimo mettere Perché appunto ci sarà Comunque Il tornado Vorrei mettere Vorrei mettere Lo mettiamo Però, nooo Oggi lo so giocare Aspetti, signor Grant Che subito leggo Cosa mi ha trovato Ah, ecco qua Quasi stiamo un poco più sicuri Se ci sta il tornado dopo Ci conviene metterlo Mettiamo una bella capra Dispensatura Di Vediamo se riesce a passare Dovrebbe Ecco, ha sentito l'odore Della capra Sentito l'odore Della capretta Eccolo Sta arrivando C'ho paura che dovrei mettere Un'altra recensione qua Per sicurezza Eccolo Spero che l'abbiano visto I visitatori Ma sta là Etti Rex Ok L'hanno visto sicuramente Ora, sì Perfetto Bravo Rex Stai un po' strettino Però sono sicuro Che starebbe Dai Ah, io voglio mettere Un'altra cosa qua Devo mettere Mettiamo Più o meno centrale Messaggio dalla dottoressa No, dottoressa No Cosa mi dice lei La forma gioco La forma gioco di più Davvero Lasciamo 20 Quanto ho messo l'altra? 25 Ah, sì Mettiamo di 5 Ah, media Le posso lasciare Qua non ci sta più niente State messi voi Nulla Vieni qua Nulla, nulla Qua è tutto quanto preso Sì E devo mettere forza qua Andiamo Mediocre Buona Mettiamo prima su mediocre Finiamoci di questo qua Ma vuole malattie Ma dove? Ma stai fuori Non ci sta nessun dinosauro malato È morto lo stiracosauro Ma non è che sono malati Sono morti e basta Cioè, non lo so dove hanno visto le malattie Cioè, tutte le cure possibili Cioè, i dinosari vaccinati dalla nascita Mi dicono Cioè, abbiamo proprio le malattie Amico, ma che cosa hai capito? Non li posso togliere purtroppo Gli animali Questa è una cosa brutta Oh mio Dio, quanta roba Vendi Sì Basso Cioè, vabbè Estraiamo Non sta mai Estrago Se spino Non caccaro Ottimo Yes Che è successo? Oh, abbiamo quattro stelle Ottimo Stiamo a prendere un altro sito Allora, cosa c'era qua? Allo, Brachio e Kentro Brachio, Camara e Dilo Oppure Stego, Cerato e Drio Sarebbero l'ultimo questo Devo scegliere bene Perché non c'è questo come sito E abbiamo finito le cose In realtà potrei modificare i file di gioco E mettere tutti quanti si diviscavano Tanto so come si fa Volendo Era di para Mannaccia Tiene era di para E non ci serve Mi salva di nuovo Perché abbiamo preso quattro stelle E non vorrei ci fossero casini Come stiamo messi a livello di sicurezza È buona ma può migliorare Se ricordo bene Noi avevamo pure un'altra cosa E migliorarla Esatto Le telecamere E chi è che non vuole essere spiato In un parco, ragazzi? Andiamo qua Una bella telecamera E mettiamo una Proprio all'ingresso del parco La metterei qua Queste non so quanto aumentano La sicurezza Però Andiamo un attimo Oh mio Dio Urgente Sembra veramente malato Adesso di fare subito I helicopter ranger Ah Tu sei quello malato Ma scusami Ah perché tu sei vivo Da un sacco di tempo C'è una specie Io c'ho tutti i vaccini C'ha le zecche questo Ma c'ho tutti i vaccini Questo è per l'immunizzazione Non lo so Io questo lo voglio sbloccare dopo Così i dinosauri Crescono più velocemente Questo non l'ho mai usato Cioè volendo Lo potremmo sbloccare Giusto per Le fontane pure Non è male In realtà Perché da Ah i visitatori Un po' di acqua Praticamente Quindi da stessa Della fontana Prendono l'acqua I visitatori Io non ho mai capito Perché sta cosa Penso sia un po' Antigenica Perché non so Che acqua usano In quelle fontane Al T-Rex Mi piace molto andare Per di là Potremmo mettere Qua nell'angolino Un altro di quei cosi Tipo col tunnel E mai Vabbè Sì mettiamolo Ci frega Mettiamo proprio Nell'angolino Tanto penso Dovrebbe riuscire A passare Di qua Vola visiva Vola terrore Di no giochi Davvero Sicuri che di no giochi Cioè Quello si è appena Divorato una capra Praticamente davanti a voi Sicuro di no giochi Vola di terrore Andare che ci sta Antirex qua Esce a camminare No? Sì Esce a camminare Perfetto Perfetto Va bene Stanno messi abbastanza Bene i visitatori Questi si la vengono Perché qua c'è una zona Troppo Potei spostare qua Tutto quanto Ma sono un sacco Di soldi da spendere Quindi sinceramente Fa niente Benvenuto Ci voglio lamentare Messaggio Dottor V Dottor V Dottor V Cosa? Ok Grazie Tornato Emergenza Emergenza Volevo mettere pausa Volevo Aiuto Emergenza Dove sta? Lo sento Ma non lo vedo Tornato? Eccolo Signore amministratore Si stia zitta Dico zitta Perché è femmina La notizia No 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 Macro Fai attenzione Oh mio Dio Questo esplode No La mucca La mucca volante No Il mio tizio Nelle pulizie Oh mio Dio Ah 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 Questa se ne scappa No La vittima Ok Non è morto l'acro Ottimo Almeno No Tutte le mie cabbie Qua degli erbivori Maledetto Chi è qua? Si spo Mucca Leva di raccacchi Abbiamo una mucca Baccata E come riparo Pappà Un'altra vittima No I cori Sono proprio Sfigati Sti cori No Sono morti un sacco Di dinosauri Madonna mia Quanti dinosauri Morti Oh no Oh no Meno male che abbiamo Un sacco di soldi Oh no Eh grazie Dottoressa Settler Non mi dica Sono morti un poco Di animali Messaggio Dalla Dottoressa Settler Eh Dottoressa Settler Ah no Volevo annullare L'emergenza Ah guardate Almeno Non lo so Visitatori Sono morti Pochi Il problema è che sono morti Un sacco di animali E qua c'ho una mucca Che non mi fa costruire Quindi sono un poco Bloccato E forse una cosa Del genere Eh È colpa di una Cazzo di mucca No Non posso farlo Come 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 risolvo Non mi sa che ho peggiorato Le situazioni così Cioè Ci devo costruire attorno Praticamente Ma la mucca Ma guardate Che io non lo so Ah Attrazioni Ma è forza così Uh Carino però Di qua Eh ma no Non mi conviene Ho fatto una stronzata Non mi conviene Che la metto Allora Allora Devo riparare un sacco Di cose Devo riparare Messaggio dall'amministratore Stai zitto Amministratore del parco Ah Quanto abbiamo messo Gli erbivoli Sì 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 Ok no Gli erbivoli abbiamo messo Relativamente poco Quindi è morto Un cori Ovviamente Non so Quanti Altri Animali Oh mio dio Mio dio Quanta roba Da riparare Come stai Allora Vediamo che altro Va riparato Qua Ma stanno bene L'acro è sopravvissuto Per miracolo Praticamente Quell'acro Cioè non lo so davvero Come so Avvissuto Quell'acro Madonna mia Sono morti Tutti Vanti qua Ma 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 Vi ho tolto L'emergenza Non so Benvenuto Ho perso un sacco Di soldi E inizio abbiamo Un recinto vuoto Praticamente Penso Sono morti Tutti I dinosauri Fammi chiudere tutto Riparasi Chiudi Porca vacca Ok Non posso riparare niente Pure Guarda Dottor Grant Mi piacerebbe Avere Oh mio dio Io ti amo Io ti amo Non è che mi salverai Più di tanto Però Almeno Estrai Estrai Questo ce lo vendiamo Perché mi servono I soldi Oh Oh signor Grant Lei è il mio salvatore Lei non si doveva chiamare Alan Lei si doveva chiamare Salvatore Salvatore Grant Mi ha salvato Dalla bancarotta signor Alan Signor Alan Lei è un mostro La duro Signor Alan Salve Eh ragazzi Un attimo Non vi lamentate Così tanto Sti cazzo Di visitatori Sta mucca baggata C'è una mucca baggata Ma guarda La sarà per sempre qua Che T-Rex è stato tranquillo Però un bel po' di sondini Messaggio urgente Dall'amministratore del parco Sì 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 lo so Lo so Sì Lo so Lo so Lo so Che sono morti un sacco di dinosauri Lo so Wow Prendi la fontana Messaggio dal dottor Quale è il problema Sotto L'ultimo Sì mi è stato andato in rovina E non mi dire Chissà perché Dovete ringraziare signor Alan Se siamo ancora in piedi Fate un aumento Del pagamento A signor Alan Perché davvero Ci ha salvato il sedere Non hai abbastanza denaro Ah ci abbiamo Un omalo E sopravvissuto Allora apri L'unico Sono avvissuto Qua in mezzo A tutto il casino L'omalo E' rimasto da solo Ci stavano un sacco di animali Mamma mia Alan Da quando ti ho fatti i complimenti Mi stai scavando Di tutto di più E certo che sono insoddisfatti Questi qua Hanno appena avuto Un tornato in faccia Da del tempo di recuperare Ragazzi Cioè Come siamo messi qua A pulizie Oh mio dio Ah no Assumi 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 Mi sono morti Tutti quanti inizi Le polizie Porca Mannaccia Non lo so Aspetta Aspetta Perché poi quasi lamentano Mi metto in un'altra strada Sì Dottor V Ottimo 65% All'amministratore del parco Ora vi si vanno la gente Quale Oh mi scusi Non l'avevo vista A proposito Mi controlla ste gabbie Perché io le ho riparate Quelle là Si sono rotte Ma Non lo so Ah c'era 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 Ho visto Ho visto che c'era Ripara Così poco Costa riparare una gabbia Wow 19 Direx A posto Stranamente Ok Sembra tutte quante Sistemate Fammi dire l'acro A posto Anche se potevo pure potenziare La gabbia dell'acro Ma mi sembra che sta abbastanza Del bello Più che altro Signor Grant Qua sa cosa mi servirebbe Mi servirebbe Un po' di Velociraptor Se ce lo troviamo dopo Spino All'ombra Oh signor Grant Mi sei buggato l'audio Signor Grant Mi è crashato il gioco Signor Grant No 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 Perché non ci sarebbe L'autosalvataggio Dovrei rivedermi Tornato Dovevo salvare Va bene ragazzi Ci vediamo la prossima volta Non ci credo Il crash finale